Guardate che bella, guardate che bella Antonia, Antonella, Antonella da rigione, mi piace Allora, rotto, non abbiamo troppa roba, io sono capace, guardate, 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 guard è rotto è rotto operiamo allora operiamo allora vediamo il sale il sale eeeh grazie ma te lo puoi io voglio la sorpresa io voglio il cioccolato io voglio questo mezzo grazie Grazie.